possiamo solo affermare con certezza che la natura, e vogliamo dire l'università delle cose, è composta, conformata e ordinata da un effetto poetico. O vogliamo dire disposta e destinalmente ordinata a produrre un effetto poetico generale ed anche ancora particolare relativamente al tutto. A questo Bonaparte nulla di poetico si scorge nelle sue parti, separandole l'una dall'altra ed esaminandole ad una col semplice lume della ragione esatta, geometrica. Nulla di poetico nei suoi mezzi, nelle sue forze, in modo interiori o esteriori, nei suoi processi, in questo modo disgregati e considerati. Nulla nella natura decomposta, insoluta e quasi fetta morta, esangue, immobile, giacente, per così dire, sotto il coltello anatomico o introdotta nel fornello chimico di un metafisico che in un altro mezzo, in un altro strumento, in un'altra forza o agente impiega nelle sue speculazioni, nei suoi esami e indagini, nelle sue operazioni e, come dire, esperimenti, se non la pura e fredda ragione. Nulla di poetico poterono e potranno mai scoprire la pura e semplice ragione e la matematica. Perché tutto ciò che è poetico si sente piuttosto che si conosce e si intende. Né altrimenti può essere conosciuto, scoperto ed inteso che non col sentirlo. Ma la pura ragione e la matematica non hanno sensorio alcuno. Spetta all'immaginazione e alla sensibilità. All'immaginazione e alla sensibilità da scoprire e intendere tutte le soprattette cose ed elle possono, perché noi nei quali risiedono esse facoltà siamo più parte di questa natura e di questa università che esaminiamo, e queste facoltà nostre sono esse sole in armonia col poetico che è nella natura. La ragione non lo è, onde quelle che sono molte più atte potenti dominare la natura che non è ragione a scoprirla, e siccome alla sola immaginazione ed al cuore spetta il sentire e quindi conoscere ciò che è poetico, però ad essi su è possibile ed appartiene entrare e il bene entrare addentro nei grandi misteri della vita, dei destini, delle intenzioni sia generali sia particolari della natura.
di Sola, di cui non vi dico il significato perché è sconcio. Dabadaba. Andate a informarvi su internet. Dabadaba.